I reati di pedopornografia sono in aumento, lo denuncia la Polizia Postale del Veneto esaminando i numeri del primo trimestre del 2022, in occasione della giornata nazionale di lotta alla pedofilia. Il numero degli arresti è cresciuto rispetto al 2021, 3 nel trimestre appena concluso, a fronte di un arresto effettuato nello stesso periodo dello scorso anno. La pedofilia diventa un pericolo imminente anche per i più piccoli. 97 i casi trattati nel 2020, oltre a 4 fenomeni di adescamento, a fronte di 168 rilevati nel 2021 con 21 di adescamento, con una percentuale di incremento pari al più 87%. Nel 2021 sono stati 189 i casi trattati del compartimento Polizia Postale delle Comunicazioni del Veneto, casi nei quali famiglie e vittime sono state costrette a fare i conti con la capacità manipolatoria di adulti consapevoli, con la circolazione illegale di immagini di violenza, la condivisione in circuiti apparentemente anonimi di confessioni di fatti di abuso. A riprova dell'aggravamento della minaccia contro infanzia e adolescenza in rete, cresce il numero di soggetti indagati per reati di pedopornografia e adescamento denunciati all'autorità giudiziaria. 104 denunce e 11 arresti nel 2020 contro 118 denunce e 15 arresti nel 2021.